quel giorno si canterà questo cantico nel paese di Giuda. Noi abbiamo una città forte. Il Signore vi pone la salvezza con mura e bastioni. Aprite le porte ed entri la nazione giusta, che si mantiene fedele. A colui che è fermo nei suoi sentimenti, tu conservi la pace perché in te confida. Confidate per sempre nel Signore, perché il Signore sì, il Signore, è la roccia dei secoli. Egli ha umiliato quelli che stavano in alto. Egli ha abbassato la città elevata, l'ha abbassata fino a terra, l'ha stesa nella polvere, i piedi la calpestano. I piedi dell'oppresso vi passano sopra i poveri. La via del giusto è diritta. Tu rendi perfettamente piano il sentiero del giusto. Sulla via dei tuoi giudizi, Signore, noi ti abbiamo aspettato. Al tuo nome, al tuo ricordo, anela l'anima. Con l'anima mia ti desidero durante la notte. Con lo spirito che è dentro di me ti cerco. Poiché quando i tuoi giudizi si compiono sulla terra, gli abitanti del mondo imparano la giustizia. Se si fa grazia e all'empio, egli non impara la giustizia. Agisce da perverso nel paese della rettitudine e non considera la maestà del Signore. Signore, la tua mano è alzata, ma quelli non la scorgono. Essi vedranno lo zelo che hai per il tuo popolo e saranno confusi. Il fuoco divorerà i tuoi nemici. Signore, tu ci darai la pace, poiché ogni opera nostra la compi e tu per noi. Signore, Dio nostro, altri signori fuori di te hanno dominato su di noi, ma grazie a te solo noi possiamo lodare il tuo nome. Quelli sono morti e non vi rivivranno più. Sono ombre e non risorgeranno più. Tu li hai così puniti, li hai distrutti, ne hai fatto perire ogni ricordo. Tu hai aumentato la nazione, oh Signore. Hai aumentato la nazione, ti sei glorificato, hai allargato tutti i confini del paese. Signore, essi nell'angoscia ti hanno cercato. Si sono effusi in umile preghiera, quando il tuo castigo li colpiva, come una donna incinta che sta per partorire, si contorce e grida durante le sue doglie. Così siamo stati noi davanti a te, o Signore. Abbiamo concepito, siamo stati in doglie, e quando abbiamo partorito era vento. Non abbiamo portato nessuna salvezza al paese. E non sono nati degli abitanti nel mondo. Rivivano i tuoi morti. Risorgano i miei cadaveri. Svegliatevi e risultate, o voi che abitate nella polvere. Perché la tua rugiada è rugiada di luce, e la terra ridarà alla vita le ombre. Va, o mio popolo, entra nelle tue camere. Chiudi le tue porte dietro a te. Nasconditi per un istante, finché sia passata l'indignazione. Poiché, ecco, il Signore esce dal suo luogo per punire l'iniquità degli abitanti della terra. La terra metterà allo scoperto il sangue che ha bevuto e non terrà più coperti gli uccisi. Amen.